papavero giallo, nome scientifico Glaucum flavum. Altri nomi in italiano: papavero cornuto, papavero delle sabbie e infine papavero delle dune. Il papavero giallo è una pianta spontanea erbacea della famiglia delle papaveracee. La famiglia delle papaveracee comprende 700 specie localizzate nelle regioni temperate e fredde dell'emisfero boreale. Si tratta soprattutto di piante erbacee soltanto raramente arbustive. Una bella pianta spontanea e straordinaria in quanto è riuscita ad adattarsi ad un ambiente estremamente duro e selettivo, come nel caso delle aree e spiagge marine. In questo ecosistema si registrano condizioni ecologiche proibitive, ove solo particolari piante pioniere, alofile, adatte ai suoli salati, o psmofile, tipiche delle spiagge sabbiose, riescono a sopravvivere. Le piante riescono a sopravvivere in questo ambiente poiché hanno evoluto una serie di risposte anatomiche e fisiologiche, come la presenza di una fitta peluria, una colorazione solitamente biancastra, un fitto ed incastrato apparato radicale, oppure la carnosità delle foglie del fusto. Originaria dell'Europa e dell'Asia occidentale, la specie è diffusa sulle coste del Mar Mediterraneo e del Mar Nero, ma anche sulle coste europee dell'Atlantico e sul Canale della Manica, dal livello del mare fino a circa 200 metri di altitudine. È presente lungo le coste di tutte le regioni italiane con accesso al mare. Questa è la classificazione, la nomenclatura e i sinonimi del papavero giallo. Si tratta di una specie nitrofila, fiorisce a maggio-giugno fino ad ottobre. Popola, cresce e vive lungo le coste, preferendo i terreni ciottolosi. Sebbene la si trovi anche sulla sabbia e sulle dune, sulle scogliere, nelle scarpate, nelle zone ruderali. Si può trovare anche ai margini dei campi coltivati o dei terreni incolti. Si adatta in tanti suoli, ma preferisce ambienti ricchi in composti azotati e suoli leggeri, ricchi di nutrienti in ambiente arido, e in queste condizioni la si ritrova più vistosa, più bella e più grande. Il nome del genere deriva dalla parola greca glaucos, blu verde, e glauco, in riferimento al colore delle foglie. L'epiteto specifico del latino flavus, giallo, per il colore giallo e vistoso dei petali. Pianta biennale, ma talvolta perenne, alta da 30 a 90 cm e di consistenza carnosa.
Su questo disegno vedete la composizione della pianta, il fusto, le foglie inferiori e quelle superiori, il bocciolo, il fiore, il calice, gli stami, l'ovario, il frutto ed i semi. Fusto epigeo non lignificato, eretto e poi anche ascendente, ramoso con sparse setole patenti, glabrescente di colore verde glauco e se spezzettato emette un lattice denso di colore giallastro. Purtroppo la pianta ha una radice fitofante che noi non possiamo vedere. Le foglie sono alterne, ricoperte su entrambe le pagine di una peluria bianca con margini lievemente ondulati, carnose e in due forme oblunghe e dentate. Le foglie basali da 15 a 30 cm, larghezza da 4 a 5 cm, numerose ed erette con brevi piccioli, 4-6 segmenti inguainanti e di forma lobata, incisa, dissette e dentate. Le foglie superiori lungo il fusto si dicono cauline e sono sessili, sono cordate alla base, sono alterne, hanno lobi meno pronunciati di quelli inferiori e abbracciano il fusto, progressivamente più corte e più piccole, lunghezza da 1 a 3 cm, lineare, lanceolate, lobate, la lamina all'esterno è lievemente ondulata. I fiori solitamente sono terminali o ascellari, composti da 2 sepali e 4 petali. Il fiore è ermafrodita, prima di aprirsi è nel bocciolo floreale. Quando fiorisce ha una corolla con 4 petali obvati, di diametro 7-9 cm, di colore giallo dorato, con sfumature aranciate alla base. Il bello di questo fiore è che conferisce colore sia alle coste sabbiose e ciottolose, sia alle rupi marittime, sia alle dune. Il calice del fiore è formatato da 2 sepali precocemente caduchi, più o meno pubescenti, insieme quindi formano il calice. Sono di forma oblunga ovattata, ma spiralati nel bocciolo. Gli stami del fiore costituiscono l'androceo, partile, fertile maschile. Gli stami sono numerosi, supportati da sottili filamenti da 13 a 20 mm e antere gialle. Nella parte bassa interna del fiore troviamo l'ovario, che contiene i gameti femminili detti ovuli, e monolo culare supero con stigma mitriforme. L'impollinazione nel papavero giallo è entomogama, avviene per mezzo di insetti pronubi, quegli insetti che trasportano il polline da un fiore all'altro, permettendo l'impollinazione e la conseguente formazione del frutto. Ci sono vari insetti che vediamo sulle spiagge che vanno sulle piante naturali che vivono sulle spiagge. In autunno i fiori si sostituiscono lunghe e strette capsule che raggiungono talvolta i 30 cm di lunghezza e che si assottigliano più alle siliqui di alcune specie crucifere che non a quella dei papaveri campestri. Il frutto è un cerazio, una sorta di capsula siliquiforme lunga 15-30 cm, circa 5 mm di larghezza, verrucoso, tubercolato, scabro. Sono sottili e allungate, lineari e grossolatamente cilindriche, talvolta ripiegate a forme di piccole corna con un'estremità a punta freccia, formato da 2 valve che si aprono a maturità per rilasciare numerosi semi. Il nome di papavero cornuto deve il suo nome al frutto caratteristico, simile a un corno allungato, specialmente quando è ricurvo. E da qui il nome della specie, papavero cornuto. Semi piccoli da 1 a 1,5 mm, scuri, reniformi e alveolati.
Il papavero giallo si riproduce per seme che viene disperso meccanicamente con il vento. I semi possono essere anche dispersi dall'acqua, probabilmente durante gli eventi di alta marea.